Chiome di ulivi, come tante donne d'età, ben aggiustate, regine nudose del tempo che va, teste imbellettate da parrucchieri di vini, di verde e d'argento, corteggiamenti di tordi, tra quei fruttini neri, preziose alchimie di piogge di sole, misteri svelati in chiaroscuri di voci e accenti di luci, tra muri di pietra, musei di tronchi sapienti di storie e ricordi di dei cadenti, vestiti di cenci sontuosi, che cavalcano venti malati e cercano templi scomparsi tra offerte di supermercati. Questuano ai semafori con sorrisi di denti cariati e chiedono sacrifici di mucche pazze e vergini meretrici, e poi tramonti firmati di colori computerizzati e memorie di monti, di mure di muse antiche, ansie di aurore perdute, difese con furore di vita, a lungo sognate, dimenticate.